aspetta, perfetto, dopo ricordamelo che ti faccio vedere come si fa possiamo andare? ciao Toia! ola, loro partono sempre con ola ma che cazzo mene, dico i dulcessi, ma scusa amo allora, sono qui con quella troia immonda finisci sei un po' a buzocco finisci dai amo allora, la Shani mi ha detto che con questo nuovo look sembro lo scroto di Di Stello ma è andata dal parrucchere io me ne sono accorta subito perché comunque, vedete che, si è fatta più nera, no? si ma assolutamente, amo, lo sai che l'ho fatto per attirare la nera, la nera in grittuose la nera in grittuose tu le tiri già abbastanza, nel senso che grazie, sono una figa che stupidina che stupidina mi piace la mia maglia è bellissima, no, quella è davvero stupenda perché è la vecchia versione di te ed è quasi più bella rispetto a quella che sei adesso va bene, no, andiamo avanti, andiamo avanti cioè, cosa dobbiamo fare, non lo so io allora, mi ha detto la, quella fica dei due la, la Stefanie sì, perché con l'altro col coglione, con la valvola di sfogo in testa come i delfini è dolcissimo è dolcissimo c'è ancora una cosa aperta come i bambini ma è dolcissimo allora, quello lì ma sì lo si vede lo si vede che è dolcissimo sembra mezzo vabbè, comunque mi ha detto la fica di quella coppia lì sì mi ha detto che dobbiamo assaggiare questa roba qui e non infilarcela nella fica che già mi sembra un po' stranino e perché tu dove te la metti? ma se è roba che si mangia si mette in bocca è in bocca e tu non metti altro è maialona guarda, oggi mi fa la timidina quando prima mi ha detto amo, ti devo confessare che Stefano, veramente quando me lo sbatte nei denti me li lucida ma lei è tutto tuo amo no, guarda che è capito male perché io ho detto quando Stefano si avvicina con quei capelli biondi mi illumina i denti e me li illumina questo è capito male amo vabbè, allora comunque noi dobbiamo assaggiare la roba della Tokyo Tokyo Treat mamma mia scusate ha fatto la zero elementare l'ha toccò ha toccò treat no, treat perché non c'è l'h quindi treat edizione di treat se vuoi Tokyo Treat sentiamo io la ringola muovo solo sulle caramelle si lo sappiamo basta allora allora vuoi tirarti fuori la roba della fica e farla vedere cosa assaggeremo? assaggeremo queste caramelline qui che sono al latte se non hanno fatto male ma non sono caramelle allora lei confonde la patata con le caramelle pure la patata dovrebbe ma io capisco il cazzo che non le prende dal 16-18 però amo questa sì cosa hai detto? cosa hai detto? ma niente ho detto qualcosa non ho detto niente guarda una mica lo faccio anch'io col collo? allora una mica cazzo una mica cazzo e fa schifo allora devi anche ringraziare cioè non la chiama mai in cazzo di nessuno adesso la devono smettere queste droghe li rispondevo in diretta sono quelli di Milano l'altro giorno l'altro giorno ho detto scusate la potete smettere di chiamarmi no dopo due minuti mi hanno richiamato cosa? da quel giorno mi chiamano e buttano giù guarda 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 comunque i tohato amo come si legge i tohato caramel corn tohato caramel corn questi qua poi amo poi assaggeremo questi cosa sono? questi sono sono dei cracker al sesamo no ti piace come è come quel coglione di loci? no a lui invece mi piace tantissimo non mi piace come ogni volta che guardo a te e poi questo dolciino tipico natalizio insomma questo è il cappello di necrofilo no non c'era scritto però mi sa di cosa è da infilare in sorca non so se è sta nel catecolideona ma sono tesoro mio siete accontenti? e sentiamo te l'ho detto che mi chiamavo stella dovresti saperla anche tu ma per carità per carità anche tu sei fidanzata con un certo Simone ciao Simone ciao Simo mica lascia perdere miniature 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 da dipingere allora da dove cominciamo? patatine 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 ma basta che senti la patata non ti basta la mia al pesce che schifo apri su fai qualcosa di utile ogni tanto apri qualcosa oh impedita come ho quell'altro ad aprire non so se mette ogni tanto apri qualcosa ma io c'ho ma io c'ho un ciunga ma dove te la metti? finiscila immediatamente ti ho sporcato di rossi maleducata del cazzo dai su allora prova odore la fotocopertina che cos'è? tantissimo certo che siamo come loro no no io sto facendo il diverso dai di nuovo eh ancora mi sento molto più più io che cazzo sono prova odore buonissimi è buonissimi non è non stai facendo il pompino ah perché io anche prima di fare il pompino faccio prova odore se sa di pesciazza gli dico amo passa domani ma se ma se ti piace di più quando c'è tutta la sbubba era fredda minchia però che amica di merda ma come capire di merda ma lo sanno tutte che stai nel troie d'altri tempi lo sapete allora lo sia ma tu non ne fai assolutamente cioè voglio dire non lo nascondi minimamente no diciamo che le mie qualità mi piace esternarle mangiamo? si mangiamo e nutriamoci così che c'è amo? no niente buono cioè non è come la capocchia però è buono è buona si sa tipo di di cosa sa amo aspetta si di cosa sa quando fai un pompino a qualcuno dentro la doccia che quindi ce l'hai insaponato ah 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 Ah, Shani, ma che cazzo dici? È vero? Sai che non lo so perché io di solito non glielo faccio lavare la sera Non lo faccio, te lo qualcuno per strada, devi fare lavare No, saliratte, che comunque se non avete la spubba è l'equivalente Madonna, buonissimi Eh, voto da 1 a 5 a 6 6 dopo No, 6 prima Allora, Annalia Proved votò 6 Bravissima Grazie, amo Io voto 5 Shani, a Proved voto 5 Che carina che sei, veramente Mi sembra mia raga di Annalia, stessa bellissima Allora, proviamo Infilare, appoggialare Che c'è? Ma niente Che c'è? È un po' inclinato Un po' leggermente in pendenza, ma non c'è problema È perché dalla mia parte si tira su, si erige l'erezione appena mi vede Opa È normale, vedi che da te si smoscia Che cazzo è? Ecco, dicevo prima il cazzo che sa di pesce Esatto, allora dovrebbe piacerti Sì, ma io faccio scena che non mi piace Amo, ci metterai la bocca No, ma tu devi invece essere sincera e far vedere veramente quello che pensi E c'è una merda Cos'è quello che devo mangiare Ma scusa Si è grandissimo, ho perso la idea Lei hai detto tu Deve morire È che Non ho mangiato troppo oggi Io odio il sesamo Lo sapiattolo Ma questo non sa di sesamo, ma sa di pesce del 36 Vai Però il gusto è buono All'uso Sai il sesamieno, però il gusto sa di cazzo potrido in estate Però è un po' Cialbino Ma parecchio Il problema è che l'odore sa proprio di cazzo di stello esteso al sole due ore No, cioè io non so che odore abbia quello, però no Ma dai, Amo, Amo, stai da scostarlo da un anno Sai di cosa sa? Di anno in estate Non è estate, però se vuoi mettermi un dito in cura No, vabbè, tu non te lo lavi dai decenni, quindi è stata inverno Ti prego Dai, Amo, per favore, io non ho la pelle d'ore Ma ti prego Ma ti prego Mi sono pipata la sbuba, se tu puoi Ti prego Dai, Amo Ma tu che puzza che c'ho la puzza di colo a me No, vabbè, ora se la vuole ricerare che c'ho la puzza di qualcosa lì No, è la puzza di colo Allora Sai? Cosa ha fatto cadere? Le palle ha fatto cadere Allora Cos'è? Prima tua Dai, che tu sei virginia Non voglio il cazzo nigeriano Non voglio Io sì Ma non era dolce, scusa No, questo è cazzo Questo è cazzo palesemente parallelepipedale Allora, poi l'uomo amo Dice che è Fugashi is the traditional Giapanese da kashi snack That is mother from gluten And is perfectly linked And dairy But so acted in a lucious coat of a brown sugar To give it a delectable flavor This team we bring it to you in acute Christmas package Che vuol dire, amo Non ce l'ho capito, grazie Mangiamola Dai, infilatola in bocca Però è sofficioso Mi sembra un tozzo di carteggi Guarda Non è male Ma la spugna per lavare i piatti Schifissimo Mi sembra la spugna Per lavare i piatti Ma cioè Allora Fuori è zucchero Perché è lo zucchero Perché è lo zucchero di canna Perché io ti danni? Perché io ti danni? Voto Due Sannellona mia Non dire queste parole del cazzo Non le ho detto Ma come? Cioè Ah non dovevo dire cavolo Eh sì Dovevo dire cazzo Allora Sai che a me Mi viene il brevidino Se sento parole serie Allora La prossima puntata Proverò ad usare un po' di più i termini Ok Facciamo una Una fottina finale Ciao da Anna Lione Dalla sua migliore amica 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 Lo sapete che io Diglielo un po' Quanto è fica mia sorella Sì no Allora Io ho una sorella Che non vi ho mai fatto vedere Che Che Però abbia ragioni Perché comunque È la sorella brutta Io sono un po' la fica Sì Mi vorrei dire di sì Quindi cioè Vuoi dire come si chiama? Si chiama Allora No perché Ogni tanto mi confondo Perché Lei si chiama Analia E sua sorella Ha un nome simile Che ora Fra poco Vi dirò Perché Siamo No sì che lo so Tu hai detto Che non lo so Invece lo so Allora Perché tu ti chiami Analia Lei si chiama Ficalia No Ficalia Stavo dicendo Ascialia Ma vabbè Ascialia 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 Diteci Secondo voi Come si chiama In realtà Suggeriteci Perché non ci viene In mente Fate finta Che indovinate Come si chiama La sorella di Analia Per vedere un video Di Analia E sua sorella Esatto Perché poi ci sarà Anche un video Della Shani E di sua sorella Esatto Esatto Mi facciamo conoscere Tutto il parentame Perché sono una Più bella Aprete la Shani Che ho un Il rabinetto A pedali No cioè Voglio dire Siamo Fai sempre più schifo Cioè Voglio dire Voglio dire Sbagliate come Non ci posso Fai in davanti Mi sono spettinata Ma te l'hai mai fatto Stello così Con la cappella Sulla testina Io non ho mai fatto Zing zing Con Stello Come te lo devo dire Ma a me sembra strano Però va bene Ci fidiamo E zucca zucca E zucca zucca Bene Questo è tutto E c'ho da Analia E dalla Shanona Ah spegniamo Il capezzolino Sì Amato Sì